L'albero del grande pisello era un albero buono che proteggeva del suo tronco un piccolo villaggio. Erano tre casette, due sorelle piccine e piccine, tre sorelle piccine e piccine e un po' impaurite e timide. Dove crescono gli alberi del grande pisello c'è sempre un forte vento. L'albero del grande pisello resiste alle forti raffiche per via della sua rotondità. Gli alberi non hanno paura del vento perché sono un po' tondi e un po' rassegnati. Le casette, se non sono protette, spesso volano via nel cielo e alcune non tornano quando il vento si placa. Qualcuno dice che le casette rimangono sulle nuvole e con loro girano il mondo. Poi quando piove, le casette cadono in mare e vanno a cavallo delle onde. Quando è bel tempo, le tre sorelle escono dal loro tronco e si godono il sole, sparse qua e là, sul grande pisello. Ogni albero ha le sue casette da proteggere. Le tre sorelle stanno al fresco anche nella torrida estate perché nel tronco dell'albero c'è ombra. Quando nevica, l'albero soffia dal naso il suo tepore, così le tre sorelle non congelano. A volte il buon albero si confonde, pensa di essere un pomodoro e le tre casette ridono fin sopra i tetti. Al loro compleanno le tre casette organizzano una festa e invitano le loro amiche. È proprio buono, l'albero del grande pisello, forse troppo, perché le tre sorelle non pagano l'affitto da tempo e non gli dicono neppure grazie per l'ospitalità e a dirla tutta si allargano sempre di più. L'albero del grande pisello era un albero buono che abitava in una grande casa dove pagava soltanto di affitto tantissimo e dove non c'era neppure l'acqua per innaffiarsi un po'.